e facciamo questo augurio senza far danno perché è stato di franco e mio il compleanno facciamo il rito di un festeggiamento il rito è questo che ogni brindazione che si fa cos'è? una brindazione signori le parole difficili si annettano così brindazione con il compleanno sentiamo la brindazione tutti su, tutti giù, tutto al centro, tutto dentro brinco vuoi dire qualcosa? sì, devo mettere la sciarpa un attimo che devi mettere la sciarpa questa sciarpa non sappiamo da dove proviene e quale appartenenza abbia si è trasformato in, in, lei è? buongiorno sono Silvio, vi faccio lei è, scusi, il, il presidente del Milan scusate ma non è, c'è un'interferenza lui, lui, lei, lei non si deve permettere ma questi bicchieri come cavolo sono? a sguscio sono bicchieri cinesi quest'anno parò la squadra tutto italiano in cui ho trovato già quattro giocatori in uno ed ecco il signor Pepe infatti mi sono permesso di accettare l'offerta del nostro presidente che offerta ha fatto, scusi dicendo euro al giorno al giorno? vengo io, c'è un problema ma 100 euro al giorno tanto posso farlo pure io io ti metto anche la stiratura e vieni con me ad Arcore che facciamo fiesta e Baldore, e Baldac e Baldacchini un attimo si sta andando di traverso no, sta morendo Raffaele Diretta abbiamo lo scoop dai, dai non c'ho parole non c'è per il momento stai vedendo l'acuce che cosa? sono due sento un po' di odore di liquore sento un po' di odore di liquore sto partendo ecco, si sembri a canza di sapere saluta, saluta salute da Raffaele, ciao saluti buona domenica e buona giornata a tutti saluti devo mettere anche il professor Zambogna che lo sto aspettando come allenatore benissimo saluti grazie saluti ciao amici ciao ragazzi ma lei parla con Berlusconi quando Salvo Sottile fa ciao amici ciao amici sono Salvo Sottile da Rai Uno un attimo adesso Mara Maionchi ciao amici e adesso il presidente Silvio ciao amici sono Silvio e adesso Miloneitano aveva un cuore e adesso Frecchio l'americano ciao e scusate e adesso Albano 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 c'è l'altro gli occhiali un attimo Albano vai Albano uno due ecco felicità vai continui dovevo fare lì ogni volta se non sono così non lo vogliamo